la sua bontà, il suo senso ecclesiale rimangono nella nostra Chiesa e guardando a figure come lui ci danno coraggio per il futuro. Con queste parole il patriarca di Venezia, Monsignor Francesco Moraglia, ha voluto ricordare uno dei suoi amati predecessori, il cardinale Marco Cè, a 5 anni dalla sua morte. Oggi, 5 anni fa, nel 2014, proprio in questi giorni la città si preparava a dare l'addio a uno dei suoi pastori più amati. Persona mite che si poteva incontrare facilmente tra Cagli e Campielli, con una particolare predilezione per i poveri, uomo capace di unire, a prescindere dal credo religioso, delle persone che si trovava davanti. Monsignor Moraglia ha voluto ricordarlo facendosi intervistare proprio vicino allo stemma episcopale del patriarca Marco, che ha accompagnato il suo episcopato a Venezia. La figura di quest'uomo rimane sempre nel cuore di chi lo ha conosciuto e della Chiesa veneziana. E nella omelia che ho fatto ho voluto esprimere quello che era il suo motto episcopale: Christus ipse pax, Cristo è la stessa pace. Moraglia ha poi sottolineato alcuni aspetti della personalità del patriarca. Della parola di Dio di cui il cardinale era un innamorato e dell'arte di celebrare la liturgia che esprimeva nella sua persona e soprattutto cercava di testimoniare e di trasmettere ai preti, soprattutto ai giovani preti. Un uomo che ha amato la parola di Dio, che ha amato la liturgia, che ha amato la Chiesa.